e io e io i tuoi e io i tuoi e io infielo e io e io non ho lasciato non è vero, mi ha detto che l'acqua c'è il ferro già entrata come stanno? purtroppo nessuno lo rispetta su di via te Hai capito che la notte qua siamo andati a un altro bus, segnano altri gommi Sì, sì, lo so, mai ne vedo parecchi Troppo, eh C'è molta... Se mi sono gettato qua a sedi No, ma anche i camion che non possono salire sopra Sai che fanno? Escono a Pietri, si fanno la contrata e poi si incastrano la notte che non possono passare Ma perchè non... cioè, i segnali non li guardano i segnali non si guardano però Fammi un po' entrare Giornalista, vi ho autorizzato la strada Vai, vai Vai Gocci, vai Gocci Perta a poca a pelle Posta a poca a pelle, no? Vai, vai, vai Vai Fiii Sì Ed ecco, gli uomini Amatro Aspetta Term... Aspetta... Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti